Musica Tanto gentile e tanto onesta pare, la donna mia quando è l'altro saluta. Cogni lingue deve intremando muta e gli occhi non larghi scondi guardare. E la si va, sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta. E par che sia una cosa venuta da cielo, in terra, a miracol mostrare. Mostra si si piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al cuore, che intender non la può chi non la prova. E par che della sua labbia si muova uno spirito soave pien d'amore, che va dicendo all'anima, sospira. Musica Già nel cominciare del giorno, la parte oriental tutta rosata, e l'altro ciel di bel sereno addorno. E la faccia del sol nasce reombrata, sicché per temperanza di vapori, l'occhio la sostiene a lunga fiata. Così dentro una nuvola di fiori, che dalle mani angeliche saliva, e ricadeva in giù, dentro e di fuori. Sovracandido, belcinta d'oliva, donna mapparve, sotto verde manto, vestita di color di fiamma. Così dentro una nuvola di fiamma. Così dentro una nuvola di fiamma.